La mano dela guardia sulla mia spalla era gelida. Um peso de ferro che me marciava fuoco l'anima, attraverso o tessuto liso der mio vestito migliore. Gente cam voi che non è benvenuta. Si barì diretor della banca, e la sua voce, seca como una frustata. Tagli l'aria pesante dela aficiou. E sueu ao querano Fred, privi de qualunque luz, similia marmo levigato del pavimento, su cui mi epie de sembravano e vermesso radici. Ei, davanti a tutti, soltou gli sguardi curiosi e crudeli dei miei compaesani, fui accusata, perquisita e umiliata como um animale da strada. La mia dignità, l'unica ricchezza che credevo nessuno potesse portar-me via, fu fatta a pesi per un pugno di lira che non avevo mai visto. Né tanto meno tacato. Quel giorno, io loro desprezzo mi sepa viva, ma loro non potevano sapere che, proprio in quella terra smossa da loro odio, stavo per piantare il semi-silenzioso della mia pai grande rivincita. Questa è una storia che ho tenuto chiusa a chiave nel mio cuore per pai di 50 anni. Una storia di ingiustizia, de pregiudizio e della forza tranquilla di un dano, che tutti consideravano invisibile. Se volete ascoltare come sono riuscita a far a mi utalar intera città senza usare la voce. Vi chiedo umilmente un piccolo gesto. Iscrivetevi a canale. La vostra presença aqui, Ad, me dai coraggio di cui ho bisogno per tirare fuori ogni parola. Ora permettete me presenticar se deve. Me chamo Helena. Ad, e in questo pomeriggio di setembro de 2025, ho compiuto 80 anni, vivo ancora aqui, nella stessa piccola città incastonata tra la cala in verde dell'Umbria. Dav sono nata, e dav ho sempre creduto che sarei morta. La mia mani sono nodosi, e la mia pelle è una mappa di rughe. Ogni singolo solco è una strada che ho percorso. Una fatica che ho sopportato, una rara gioia che ho custodito. Da questa finestra, vedo la piazza del paese, sempre la stessa. Cano a sua fontana de pietra, e gerânio bossi, che il sindaco fa piantare ogni primavera. La stessa identica piazza che, in un lontano giorno del 1972. Fu testimone silenziosa della mia pai profonda umiliazione. Ali pouca avevo appena compiuto 30 anni. Ero vedova da Du, dopo che una brutta malascia si era portata via mio marito, lasciandomi sola con nostro figlio Marco, che di anni ne aveva appena 5. Vivevamo in una piccola casa di pietra alla periferia del paese. Una casa con un tetto che perdeva acqua quando pioveva forte e un giardino che coltivavo con devozione per mettere qualcosa in tavola. La mia vita era scandita da lavoro, facevo la pulizia nel case dei signori del paese e ogni tanto la sarta. Ramendando o vestiti per posci spiccioli. Era una delle tante donne della mia epoca, silenziosa, instancabile, praticamente invisibile, agliou que de cai possedeva pai de mim. Il mio mondo era piccolo, fatto di gesti semplici, e o sorriso de mio figlio a matino. E o profumo de pane che cocevo una volta a settimana, la fatica buona che mi faceva cralar sul letto ogni sera. E o futuro era una nebbia grigia. Avisante che non prometteva nulla se non altro lavoro e altri sacrifici. Volevo de pai per Marco. Sognavo per lui istruzione, lavoro vero. La possibilità di seguire il proprio destino, luxo che a me non era mai stato concesso. Mas sogni per gente come noi erano mais rara e costosa. Poi, giorno, aquele imprevedibile. Lo chamai il miracolo di San Giuseppe, perché avven proprio il 19 de marzo. E o marito, prima de andarsene, aveva l'abitudine de giocare ogni settimana gli stessi numeri al lato.
Numeri legatia la nostra vita. E giorno in cui si eravamo conosciuti, la data de nascita de Marco, e o numero civico della nostra prima casa. Per onorare la sua memoria, continuai a giocare com ela cedina, spendendo quer pat lira, che a malapena potevo permettermi. Era piccolo rito, modo per sentirlo ancora vicino. Quella mattina de marzo, mentre stendevo i pani nel cortile. Senti la campane della chissà suonare a festa. Pai tardi, scendendo em paese per comprare eu latte e vidi capanello de persone davanti alla tabacchiera. Parlavano tutti dei numeri vincenti, usiti proprio nella nostra provincia. E o mio cuore pôs battito. Corse a casa. Presi la scedina dalla vecchia scatola di lata das tenevo i documenti importanti e controllai i numeri can la mani, ci tremavano cos forte da non riuscire quasi a lega. Coincidevano. Tutti. Non gridai. Non piansi. Rimasi seduta a tavolo della cucina, per tempo che mi parve infinito. Fissando quel pezzetto de carta che aveva il potere de cambiare tutto. Era una cifra enorme, una di quelle una persona cammina na web guadagnato nemmeno indice vite de duro lavoro. Non era ricchezza, per me. Era libertà. Era il tetto riparato, erano i libri per la scuola de Marco. Erano inverniscenza e o terrore de non poter pagare la legna. Era la fain della paura. Decisi de non dar nulla a nessuno. In un paese piccolo, una notizia der genere si sarebbe sparsa come incendio, e eu não volevo la falsa amicizia de nessuno nell'invidia. Né tanto meno e consegui non richiesti. Volevo solo protegger-me stessa e meu figlio. E meu piano era semplice. Andare nella banca central del capoluogo vicino, dav nessuno mi conosceva, per depositare il biglietto vincente. Ma prima, dovevo andare nella nostra piccola banca de paese. La cassa de risparmio per scegliermi il misero conto corrente. Era conto quasi sempre vuoto, ma dovevo sistemare quella piccola pendenza, prima de iniziare la mia nuova vita. Quel piccolo, insignificante ato burocratico fu l'inizio della fine, o forse, l'inizio di tutto. Quella mattina mi vesti con il mio abito migliore. Quello blu che usavo per la festa comandante, mio accolsi i capelli, e misi nella mia borsa de coio consulta il labretto degli assegni quer prezioso o terribile segreto. Mentre dava bacio sulla fronte a Marco, affidandolo alla nostra vicina, non potevo immaginare che stavo uscendo de casa como nadane per bene che, paccior dopo, sarei stata adattata da tutti como una ladra. La porta della cassa de risparmio se apirca num suono familiare. E tintinho de campanello d'outono che da sempre annunciava l'ingresso dei clienti. L'aria all'interno era ferma e salene, impregnata de odore che era misto de cera por pavimenti, carta vecchia e sentore quasi metálico del denaro. L'atrio era vasto e intimidatorio. Con soffitto altissimo da cui pendeva lampadario de vetro che sembrava fuori luogo in paese piccolo. I miei passi producevano una leggera eco sul pavimento de mármore ascac bianchi nere. E me senti subito fuori posto, como passero entrato per sbaglio in una cattedrale. Mi misi in fila dietro a paio de persone. Davanti a me, una signora avvolta in una pelliccia, nonostante fosse solo l'inizio dell'autunno, parlava a voce alta canano degli impiegati. Sentivo il peso degli sguardi su di me, o forse era solo la mia immaginazione. E mio vestito blu. Stirato con tanta cura quella mattina mi sembrava improvvisamente troppo semplice, quasi misero. Strinse pai forte la mia borsa, sentendo contra il fianco, a forma rassicurante del biglietto vincente. Il mio passaporto per altra vita. Il diretor della banca, il signor Rossi, passeava avanti e indietro nell'atrio, con aria de suprema importância. Era uomo sulla cinquantina.
Can capelli grigi pettinati all'indietro can la brillantina e abito scuro che sembrava cosito su misura per il suo corpo rigido e aciuto. Salutava can calore cliente pai facoltosi, stringendo mani e dispensando sorriso studiati, ma quando il suo sguardo incrocia o mi paz atravessa o come se fosse stata de vetro. Per lui, eu non esistevo. Alla porta, la guardia giurata. Uomo can baffi forti e espressione però non tatigliata. Osservava la cena can la braccia concerte, pilastro immobile de autorità. Mentre aspettavo, i miei pensieri vagavano. Pensavo a come avrei detto a Marco Chain, a avremo o pai dovuto per que o parcedeia freddo in inverno, che avrei potuto comprar-lhe quel trenino de legno, che guardava sempre nella vetrina del negozio de Giacatoli. Sorriso espontâneo me affer sua labra, malos pense subito. Recordando-me da você. Que in questo luogo, la speranza sembrava quasi impertinenza. Fu in quel momento che notai l'uomo davanti a tutti nella fila, ao primo sportello. Era il signor Bellini, e o proprietário del pai grande olefício della zona. Uomo corpulento, dalla voz tonante dalla risata faça. Conosciuto in paese tanto pela sua riqueza, quanto pela sua arrogância. Estava contando na grossa mazzetta de banconote da 10.000 lire. Prelevando-lhe da una busta de carta dalla, di quello usati per gli stipendi, era il giorno di paga per i suoi operai. Lo faceva con ostentazione, parlando ad alta voce con il cassiere, lamentando-si de tasse e vantando-si de novo maquinário che aveva appena acquistato. Mentre firmava alcuni documenti, a pá de la busta aperta sul bancone de marmo. A pochi centimetri da bordo, era cosa sorto nella sua conversazione che non si curava del fatto che il denaro fosse ele, esposto. Ricordo de aver pensato a quanto fosse inconsciente, a cama ou, per tutta la vita, avesse contato ogni singola lira. Mentre lui tratava quella fortuna canteio non coranza. Arriva mio turno. La signora can la pelita siniane, e eu me avicinai allo sportello, accanto a quello del signor Bellini. Il mio cuore bateva po' pai forte. Buon giorno, disse can filho de voce Giovanni impiegato. Che mi guarda malapena. Vorrei dar il mio conto per favore. Tirai fuori il mio labretto dalla borsa. Proprio in quell'istante il signor Bellini, dopo un'ultima risata fragorosa, si gir per andarsene. Fece do passe, poi si black de colpo, come se avesse sbattuto contra muro invisibile. Si taste la taste della daca, prima lentamente. Poi com frenesia crescente. Il suo viso gioviale se trasforma in una macheira de panico. La busta, disse, prima se stesso, poi urlando. La busta. Il mio denaro. Era aqui sul bancone. Il silenzio carnelatreo. Ogni suono, ogni movimento, cesa all'istante. Tutti si voltarono verso di lui. Il diretor, Signor Rossi, se avvisse na grande passe. Cosa saxib, Jagneri, chiesi can voce puiaque a pata. E sou di. Blist pendidemi e uomini. La busta sparita. Grade Bellini. Indicando il ponto voto sul marmo. Imediatamente. Il diretor fece channel seco alla guardia, nessuno esse, ordem. La guardia si mosse can rapidità, e o pesante que avistello della porta de ingressos cat, chiudendo-se tutti dentro camin una trapola. La tensione diven palpabile. I clienti iniziarono a mormorare, guardando-si l'un l'altro can sospetto. Eu rimasi immobile e il mio labretto ancora in mano. Il cuore che mi martellava nel petto, non per la paura, ma per la surdità della situazione. Ero venuta per scegliere conto de parte migliaia de lira, e mi ritrovavo prigioniera in una banca da aver appena avvenuto furto. E il signor Rossi cerca de mantenere il controllo. Calma, per favore.
Risolveremo la questione. La busta non può essere andata lontano. Zero suei occhi, pô. Non erano calmi. Erano do lei ma falete escrutavano la fala, cercando colpevole, ponto de bole, uma anela ou frade nella catena. Pazin rassegne e vou te dei presenti. Lava o caton, la mogli der farmacista, alcunica merchante, tot persone respectabile, e poi, Isus guarde-se poço de mim. Se for, dur solo instante. Ma in quell'attimo senti o mundo inteiro cambiare prospettiva. Vidi o suo pensiero formar-se dietro sua oak Fred. La vedova. La dani der polizie. Quella che vive distante, quella che, sicuramente, era pai bisognosa de tutigli altri. E o suo sospetto nac dá uma prova, ma dá prejuízo vecchio caminho mundo. Eu era la candidata perfeita. Avance lentamente verso de mim. Ignorando tutigli altri. E murmuriu nela stanes a suspense. Ora tutigli ou querano fissiço de noi. Ovni respiro era sospeso. Sentivo ir calore della vergogna, salir-me a leiguança prima ancora che una sola parola fosse pronunciata. Si ferma passo da mi. Na me guardava como una persona. Ma como un aghetto da spesionare. Cano una voce bassa, ma che rison in tutto la atrio pronunci la parole che avrebbero dato início a mio incubo. Signora, disse, e o suo tono non ammetteva replique, se é gentai. Apra la sua borsa. E tempo se far. Quei parole signora. Se é gentai. Apra la sua borsa rimazero sospesi nell'aria immoba della banca, pesante cama signi. Per lungo instante viu-se solo a fissare il diretor, cercando nei suoi occhi barlume di esitazione, segno che avesse capito l'enormità, e l'ingiustizia della sua richiesta. Non trovai nulla. Solo una fredda e impaziente determinazione a risolvere il suo problema. E eu ero il suo problema. Dondata de calor me investe il viso e il calo. Senti o sangue pulsar-me nella que, isolando-me da silenzio accusatório che me circundava. Guardai vou te der persone in fila, la signora can la pelliccia me osservava con espressione de desgusto, come se la mia sola presenza contaminasse l'aria che respirava. Altri distoglievano lo sguardo. Improvisamente interessati alle proprie scarpe, o ai manifesti apesse ai muri. Nessuno mi difese. In quel momento, capì la pai cruda da verità. Quando il sospetto si posa su di ti, la tua innocenza non conta nulla. Sei già condannato. La rabbia, sentimento che raramente me concedevo, inicia a ribala dentro de mim. Era indignazione pura e feroce. Laurel, cano a Laurel vite agiati la Laurel conscienze tranqui, osavano puntare il dito contro di mim. Contro di mim. Che avevo passato nati insani a ramenare il Laurel vestiti per poxispicioli. Contro di mim, che avevo cresciuto figlio da sola cama nestai sacrificio, mas sapevo che, urlare non sarebbe servito a nulla. Avrebbe solo confermato la loro immagine di me, una povera dana isterica e, quindi, probabilmente colpevole. Con respiro profundo, represse l'impulso de gridare e fez l'unica cosa che potevo fer. Con gesto lento, quasi cerimoniale. Sfilai la borsa dalla spalla e la posai sul bancone di marmo. Il suono leggero del coio consunto sulla pietra fredda fu l'unico rumore in tutto l'atrio. Poi, con la mani che tremavano leggermente non per paura ma per rabbia repressa, iniziai a svuotarla. Anno por anno, tirai fuori i miei piccoli, insignificanti tesori, e li allineai sul marmo. Il mio portamonete de staffa can dentro non pai de 500 lire e monete. La chave de casa, legata porta-chave de legno, che aveva intagliato mio marito. Fazzoletto de lino bianco. Pulito e piegato can cura. La mia carta de identità,
Con la foto in bianco e nero di una mi pai Giovanni. Mas già segnata dalla fatica. E infine, io piccolo labretto della casa di risparmio l'agdetto che mi aveva portata ele in primo luogo. Il direttore Ross osservava ogni aghetto canouque da falco. La sua delusione cresceva man mano che la borsa si svuotava. La busta dalla nansera. L'aria si riempie de murmurio samesso. Forse avevo passado la prova. Ma il signor Bellini non era satisfatto. Il suo viso era una maschera paonazza di rabbia. Non sé. Ma deve averla presa lei. Lavra nas costas dosso. Isclum, avanzando de passo. Guardate nei vestiti. Queste persone sono astute, nascondono la cos. Gente cá não era la frase nadetta, ma tu ti sentirono. Il diretor. Messo alle strats, dalla pressione del suo cliente pai importante, e frustrato por non aver risolto la situazione. Prese una decisione terribile. Fece cenno alla guardia. Controlla. Ordem can tono che non lasciava spazio a discussioni. A quelle parole, il mio ota controllo vazio. Lei non ha nessun diritto, sussurrai, e la mia voce uscì pai forte de quanto pensassi. Questa una violenza. La violenza è rubare gli stipendi di poveri operai, signora, replicò-se. Ca una finta moralità che me did la nausea. La guardi e me se avvisse. Era gigante, e la sua ombra me indiata. Inditredia istintivamente, ma la mi spectou crono e bancone. Non avevo via de fuga. Sciusigliocchi per instante pensando a mil figliu, e trovai la forza de non craller. Reapri gli occhi, e fissai ponto vuoto sulla parete, mentre l'uomo iniziava per chisermi. Senti la sua mani grande e rovide passare sopra la mi sper. Lungo e fianchider mil capoto. Fu l'umiliazione pai profunda, invasione del mio spazio, della mia persona. Mi sentivo nuda, esposta allo sguardo de tutti. Improvvisamente, la sue mani si fermarono. Nella tasca interna del mio capoto, sente la consistenza de foglio de carta piegato. Il mio cuore si ferma. Il biglietto, con gesto brusco, la guardia estrasse il foglio dalla mia TSCA. Non era una busta dalla. Era documento ufficiale, piegato in quattro. Con il timbro della Latvia nazionale ben visibile. Lugar per secondo, confuso, prima che il direttore ossigli los trapas letteralmente de mano. Oscilou a picadita vide. Vidi suoi occhi scorrere veloci sui numeri, sulla data, sull'intestese ou na ficha ali. Por attimo, il suo viso rimase vuoto, incapaz de elaborar se te estava vedendo. Stava tenendo in mano la prova della mia onestà. La chiave della mia nuova vite, ma isso o cervello, acsacato dal prejudizio. Non riuscì vacaligar punti. Vedeva solo una dane povera, e peso de carta. L'equazione non poteva tornare. Digno de desprezo glin curva labra. E questo cosa sarebbe? Sciesi can sarcasmo. La lista della spesa. Stiamo cercando denaro contante, signora, non la sua fantasticherie. E con gesto de assoluto desprezo, Getty e o biglietto vincente sul bancone. Come se fosse spazzatura. Quel peso de carta, e o mio miracolo, la mia speranza. Ziaceva ignorato sul mormal freddo. La ricerca era finita. Non avevano trovato nulla. Ma eu non ero stata scagionata. Ero solo diventata fastidio. Il direttore si ricompose, aggiustando-se il nodo della cravatta. Il suo obiettivo ora era solo a cancelar l'incidente e cancelar-me. Si rivolse a mim. E la sua voce era diventata tagliente come il vetro rato. Ascolti bene. Non sou da vabbia nas costas soldi, e al momento não me interessa. Ma una cosa é certa.
Persone della vostra risma non sono graditi nella mia banca. Ora se ne vada. Sigir verso la guardia. Accampagna la signora Lucita. E assicuratice non meta mai pipe edic dentro. L'ordine era definitivo. La guardia me afferrou rudemente per un braccio. La sua stretta era forte, la sua dita si canificarono nella mia carne. Fui tracinata via dallo sportello, lontano dalla mia borsa. Lontano dar mio piccolo labrato di risparmio, e lontano dar mio biglietto della lattiria, ancora abbandonato sul bancone come un rifiuto. Mi senti spingere verso la porta. L'incubo era completo. Non solo ero stata accusata e perquisita, ma ora venivo bandita, expulsa com l'ultima del criminali, senza una singola prova contro di me. La stretta della guardia sul mio braccio era spietata. Um anello de ferro che mi stava tracinando verso la porta. Verso l'esilio dalla mia stessa comunità. Ogni passo era una pugnalata. Sentivo glioque de tutti addosso. Peso físico ti mi schiacciava il petto, rendendo-me di fácil respirare. E o rumor nella mia testa era assordante. E o martelare del mio sangue, la voce sussurrante che mi condenavano, e digno del diretor assim impresso a fuoco nella mia mente. Stavo per essere gettata fuori come un sacco di strati, la mia reputazione distrutta per sempre. Sarei diventata Helena. La ladra, inquietata de vergogna, mentre il mondo se restringeva alla fredda maniglia della porta che se avvicinava, animada balem davanti a me ou que can la chiarezza de fulmine. E o viso de mio figlio Marco, che me sorrideva da sopra la stactanata de casa. E su sorriso fiducioso. Ignaro del fango che stavano gettando su sua madre. Cosa gli avrei raccontato? Che mi ero lasciata calpestare senza reagire? Che avevo permesso a uomo arrogante de etichetar-me, por quello che non ero. Nu, qualcosa dentro de mim, una forza antica e dormiente che non sapevo nemmeno de possedere, si tese como una corda de violino. Era l'orgoglio de mia madre, la testarda de mio padre, la amor rientrou la baite provável per mio figlio. Era la mia dignità sepolta sotto o strati de fatica e rassegnazione. Che si rifiutava de morire. Mi fermai. Non fu un gesto teatrale. Semplicemente, i miei piedi si inchiodarono a pavimento de mármore. La guardia, colta de surpresa dalla mia improvvisa resistência, tirpa e forte, quasi facendo-me perder l'equilibrio. Ma eu non mi mossi. Piegai leggermente la ginocchia, ancorando-me a suolo com tutta la forza che avevo. L'uomo mi guarda confuso. Irritado. Camina. RNGH e abaixa a voce. Ignorai luce e o suo ordine. Lentamente, com un controllo che mi sorprese, voltai la testa. Non guardai la guardia. Non guardai cliente curiosi. Guardai dritto negli occhi il diretor, e o signor Ross que observava a cena com um aria de fastidio, impaciente de liberar-se de mim. E o meu viso não era pai quello de uma vítima spaventata. Sentivo che la macheira de para se era dissolta, sostituita da una calma glaciale. E o tremore era sparito. La vergogna se era trasformata in una fredda e lucida rabbia. Apri la boca e la voce che que non sembrava nemmeno la mia. Non era sussurro, ma nemmeno grido. Era suono fermo, chiaro, che tagliolaria, e impôs o silenzio a tutti. Quella cartaccia, disse, e o mio dito indice, tremante solo secondo prima, se ouse point com precisione infalabile verso il bancone. Davide a seva e o mio biglietto della lattiria. E miei ou que non lasciarono mai quelli di Rossi. Mia? E vale pai de questa intera filiale. Adesso, se non la dispiace, vorrei reaverla. Onda d'urto invisibile atravers la atrio. La frase era cus assurda, cus propositata,
cus completamente fuori luogo rispetto alla persona se credevano io fossi, che nessuno sepcam reagire. Il signor Rossi mi fiscano la bocca legalmente aperta. Il suo gigno di superiorità sostituito da espressione di puros concerto. Vale pai di questa filiale? Era na firmeza em que o suo cervello non riusciva a registrare. Senza dargli il tempo de rispondere, abbassai lo sguardo sul braccio che la guardia ancora mi stringeva. La mia voce, quando parlai de nuovo, era ancora pai bassa. Ma carica de uma autorità che nessuno mi aveva mai sentito usare. Lasciedo de togliermi la mani di dosso. Immediatamente, fosfo il tono della mia voce, fosfo la confusione generale che avevo creato. Fato sta che l'uomo esiste. Guardi il diretor, in cerca di istruzioni. Ma Rossi era ancora paralisato dalla mia dichiarazione. Lentamente, quasi cano e lutanza, la guardia alenta la presa e retira la mano. Cam-se la mia pescatas. Ero libera. Car passo lento e deliberato dopo l'altro. Mi direci de nuovo verso lo sportello. E o piccolo grupo de clienti che si era frapposto tra me e Banconi se apirar-me o passaggio, scostandosi come se fosse carica de uma energia pericolosa. Nessuno osava pai guardar-me com desprezo. Ora nei loro occhi era solo incredula, quasi spaventata. Curiosità. Raggiunsi il Banconi, allangai la mano e presi-me o biglietto. Lo senti tra la dita, la consistência frágil della carta che rappresentava il mio futuro. Lo apri, lo liciai com cura quasi com tenerezza. Cantelando la piega, che il desprezo de Rossi vi aveva impresso. Poi lo ripiegai com la stessa meticolosità, e lo misi sicuro, de nuovo nella tasca interna del mio cappotto. Rimisi in ordine gli oggetti sul bancone, riponendoli a non nella mia borsa com la stessa calma. Ogni mio gesto era una sfida ar causa all'umiliazione che avevano tentato de impor-me. Quando ebbe finito, sciusi la borsa e la misi de nuovo in spalla. Solo allora mi voltai per affrontar l'ultima volta. Il mio sguardo si pôs prima sul signor Bellini. Che mi fissava come se avesse triteste, ingegnere, disse, e la mia voce era neutra, priva de rabbia matagliente como rasoio. Sono sinceramente dispiaciuta per il suo denaro, ma come può vedere, non ero che per prelevare. Feci una piccola pausa lasciando che la parole penetrassero. Ero venuta a depositare. Laço de risco de cercar e o responsabile tra persone che forse hanno pai bisogno de lei dei suoi soldi. Infine, guardai il signor Rossi. La cateto della mia umiliazione. Non gli disse nulla. Non se n'era bisogno. Il mio silenzio, in quel momento, era pai eloquente de qualsiasi insulto. Pai, senza aspettare una loro reazione, mi voltai e camminai verso la porta. A testa alta. La schiena dritta. Não estava o pai escapando. Estava sendo. La guardia, che fino a minuto prima mi stava trascinando fuori, ora era immobile accanto alla porta, lo sguardo perso nel vuoto. Quando gli passai accanto, non nos ne toccar-me né guardar-me. Fui eu ad alongar la mano. A girar il pesante que avistela o de ferro e ad aprire la porta. La luz del sol mi colpi il viso. Feci passo fuori, sulla piazza del paese, e mi riscius, e la porta della banco alle spade, lasciando-me dietro atrio pieno de persone a miuta light, a volta in un silenzio carico de dubbi, vergogna e insostenibile, bruciante curiosità. Una volta fuori. La luz del sol de Metsoldor não me fer gli occhi. Inspirai a fundo, e l'aria fresca della piazza mi riempì polmoni. Balsamo dopo l'atmosfera viziata e claustrofóbica della banca.
Per um instante rimasi immobile su ma se a piedi, sentendo il calore della pietra sotto o laço olhe de scarpe. Era calmo reemergere da acqua profunda e gelida. E o mundo em torno a mim, la vita normale del paese, continuava come se nulla fosse accaduto. E o sono della fontana. La risate do bambini che rincorrevano e piccioni, una donna che chamava da una finestra, ma eu non ero pai la stessa persona se era entrata in quella banca un'ora prima. Appena l'adrenalina che mi aveva sorretto iniziò a defluire, un tremore incontrò la baia imposes de mie gambe. Mi dovette apagare con una mano al muro ruvido dell'edificio per non cadere, mi sentivo svuotata. Come se la forza che avevo trovato dentro di me mi avesse consumato ogni energia. Non pensi. Non ancora. E o mio primo e unico pensiero era tornare a casa. Tornare a sicuro tornare da mio figlio. Iniziai ad attraversare la piazza. Fu la camminata pai lunga della mia vita. Non ero pai invisibile. Sentivo ogni sguardo su di me. La conversazione si interrompevano a mio passaggio. La teste si voltavano. Vedevo la labbra der persone muoversi, formulando sussurri e il vento non mi portava. Cosa stavano dicendo? Che era una ladra sfaghita per un pelo. Stavano commentando la mia incredibile affermazione. Non lo sapevo, e forse non volevo saperlo. Immaginai peggio. Ogni passo era una lata, per mantenere la schiena dritta, la testa alta, per non tradire il tumulto che avevo dentro. Non volevo dar loro la satisfazione di vedermi fagare. Volevo solo scomparire dietro la porta de casa minha. Mentre eu percorrevo il mio sentiero de vergogna e desfida. Dentro la banca e silenzio che mi ero lasciata alle per esplose. Lo saputo dopo, mi loro cantani pai tardi la figlia di una der dam presenti, una ragazza che ali pouca poliva gli uffici der diretto. Appena la porta si chiuse lei mi spei, fui il signor Bellini a parlare por primo la voce ancora roca per lo stupore. Ma cosa diavolo? Che cosa voleva dar? Pai di questa filiare? Si rivolse a diretor Rossi, come se lui potesse avere una spiegazione per la mia falha. Ma Rossi era pai pálido de lenzuolo. La mia calma, la mia sicurezza, lo avevano scosso nel profondo. E o suo mondo ordinato, Davi poverierano poveri ricchierano ricchi, aveva subito una crepa, tutti iniziarono a parlare contemporaneamente. Ronzio confuso de domande e ipotesi. La mia audácia de charazione aveva piantato un seme de W inarrestabile. La certeza della mia conpevolezza si era sgretolata. Fui il mezzo a quel caustei Giovanni Cassieri. Lo stesso che mi aveva malapena guardato si era chinato per accogliere una pena caduta dietro lo sportello. E suoi occhi si posarono su un aghetto dallo incastrato tra il bancone e il muro. La busta. Era-se volata via. Cadendo in uno spazio angusto invisibile a chiunque. Non era mai stata rubata. Non era mai nemmeno uscita da dietro quello sportello. E o ragazzo la raccolse mani tremanti. Signor diretor, ingegneri, la sua voce acuta sovraste il brusio. Ecco lá, la busta. Era aqui, 0.0 la busta dalla como um trofeu. Um novo silenzio. Ancora pai profundo e pesante del primo. Cad sulatrio. Tutti gli sguardi si spostarono dalla busta, ai volti del signor Bellini e del diretor Rossi. Se la vergogna avesse un suono, sarebbe stato quello di quel silenzio. Bellini si avvisse, prese la busta, la aprì e vide che il denaro era tutto ele, fino all'ultima lira. E o suo viso prima paunaso de rabbia, divenne come la cenere. Mas immobile come se fosse stato trasformato in una statua di sé. Avevano orchestrato un processo pubblico. Avevano umiliato, perquisito e bandito una donna inocente.
avevano começou injustiça cruda e gratuita, e o loro errore, la loro superficialità, e o loro orribile prejudizio. Era ora exposto solto o glioque de tutti. E o crimine non era mai avvenuto. E o mostreranno loro. Eu, naturalmente non sapevo nulla de tutto questo. In quel momento, stavo finalmente girando la chiave, nella tapa della mia porta de casa. Appena la richiusi alle mie spade. L'ultimo briciolo della mia forza me abbandon, me apague alla porta, e se volai lentamente a terra. Mama. Lá voce de Marco. Cos verso de me dalla cucina, can la maninha esporte de marmelata. Vedendo-me seduta sul pavimento, si ferm, la sua espressione allegra sostituita da una preoccupazione, tinha bambino de 5 anni não dava mai conoscere. Mama, percepiangi, mi chiese. Avvicinando-se toccando-me una guancia can la sua manina appiccicosa. Só allora mi resi conto che, la lacrime avevano iniziato a scendere, silenziosi e caldi. Guardando il viso nocente de mio figlio, tutto il peso de quello che avevo subito mi crolla addosso. Non erano lacrime de tristeza, ma di rabbia, de sollievo, de umiliazione. Erano la lacrime per l'ingiustizia subita e per la terrificante consapevolezza de quanto fosse stata vicina a perdere tutto. Lo strinse a me, affandando il viso nei suoi capelli che profumavano de pane e de bambino. E piansi per la vedova de 30 anni che doveva later ogni giorno per la dana accusata ingiustamente, forse per la prima volta, piansi de sollievo, stringendo a petto l'unica, vara ricchezza della mia vite, mentre nella tasca der mio capoto. E o biglietto che poteva cambiare e o nostro destino sembrava bruciare. E o resto de quella giornata trascorse in una nebbia surreale. Dopo essermi ricomposta, feci a Marco e o bagno, gli preparai la cena, gli lessi la sua favola preferita. Me aggrappai a quella routine, a que gesti semplici e familiari, come um naufrago se aggrappa a um peso de legno. Ogni azione era un modo per dirmi che, e o mondo non era calato, che la mia vite in quella vera, era ele tra la mura de quella piccola casa. E non è l'acre de marmo ou de una banca cruda. Non parlai a mio figlio de quello che era successo. Come avrei potuto spiegargli la bruttezza del pregiudizio, l'arroganza del potere? Mi limitai a stringere um po' più forte del solito prima di metterlo a letto, respirando il suo odore di pulito. Quella notte non dormi, rimasi seduta al tavolo della cucina a buio. Con la sola compagnia d'etichette o dell'orologio o a muro. Davanti a me, sul legno grueso del tavolo, avevo posato il biglietto della lattiera. La luz fioca della luna, che filtrava dalla finestra ne illuminava i contorni. Non era pai solo un peso de carta, un simbolo de speranza. Era diventato un'arma, una prova, il testimone silenzioso della mia umiliazione e della mia rivincita. Ripensai a ogni singolo istante de quella giornata. E desprezo negliou que der diretor, la mani della guardia su di me. E o mio stesso dito tremante che puntava quel biglietto, la mia voce che pronunciava parole, che non credevo de possedere. Capiti qualcosa se era vato por sempre. La vecchia Helena, quella che camminava a testa bassas, perando de non essere notata, era morta su quel pavimento de marmo. Non sapevo che fosse diventata, ma sapevo che non sarei mai pai tornata indietro. Non potevo pai permettermi de essere invisibile. La mattina seguinte. Il paese mi aspettava. Il pane era finito e dovevo scendere a forno. Per un attimo, hesitai. La tentazione de chiudermi in casa de nascondermi dal mondo era forte. Ma poi pensai de novo a Marco. Non potevo crescerlo nell'ombra della paura, con un respiro profundo,
indossai o mio solito chore o si, la camanata verso la piazza fu diversa da quella dei giorno prima. E sussurricheram ancora, ma erano cambiati, na incentivo para ir veleno de despoeso. Maia ronziu febre della curiosità. La persone non sto levando pai lo sguardo. A contrario mi fissavano apertamente cá num misto de sagrezione e de fame de petagolezzi. Cercavano indizio suo mio viso. Segno che confermasse la storia che, ni ero certa, stavano già circolando. La notizia della busta ritrovata si era sicuramente sparsa, e cá nessa. La mia innocenza. Mas se era sparsa anche la mia incredibile affermazione. Ero passata da ladra mistero nel giro di una naz. Entrai nel forno. E o profumo del pane caldo era lo stesso de sempre, ma l'atmosfera era cambiata. La fornaia, una donna che de solito me serviva cana nefacinda sbrigativa, me revolse sorriso smagliante. Signora Helena. Buongiorno, che piacere vederla. La metto da parte la sua pagnota quella migliore? Apenas fornata. La altridane in fila se feceram da parte por farmi passare. Era respeto falso, apticou-sou. Che me dava quase pai fastidio dela loro o precedente indifferenza. Era irrespeto, che se reserva na alla persona, ma a potere che se crede quella persona possieda. Li ringraziai ca non c'eno der capo, pagai o mio pane, e o cio pai em fretta possibile. Sulla via del ritorno, avvenne o primo incontro direto. Vidi la signora cá la pelliccia, quella che me aveva guardato cá in tanto disgusto nella banca. Venir me encontro cá em passo deciso, e sorriso tirato sul volto. Helena, cara. Isclam, la sua voce naturale stridula. Rol saputo tutto. Che terribile malinteso. Quel direttore é sempre stato arrogante. Eu lo capito subito che lei non s'entrava nulla, sa? Si vedeva dalla sua faccia onesta. Ho sempre pensato che lei fosse una gran brava donna. La sua ipocrisia era cusfactata da togliere il fiato. Mi tornarono in mente suoi occhi freddi. E suo labbro aricato mentre mi svuotavo la borsa sul bancone. La rabbia di ieri torna a farsi sentire. Ma la controllai. Guardarla negliou que sarebbe stato cam dar-lhe importância che não meritava. Fissai punto indefinito alle sue spee. Grazie, signora. Risposi, la mia voce piata e priva di ogni emozione. La auguro una buona giornata. Senza aggiungere altro, la superai e continuai per la mia strada, lasciando la ele, sou seu siato. Cani o falso sorriso che la si solleva sul viso. Non mi sarei abbassata altos, velo. Sarei stata educata, distante. E perdona era una mars che non era ancora disposta a offrire, e o pedio por, doveva ancora venire. Nel primo pomeriggio, mentre stavo ramendando pantalão de marco, senti bussare alla porta. Non aspettavo nessuno. Andai ad aprire, e me trovai di fronte cugino de secondo grado de mio marito. Uomo che non vedevo da funerali e che non si era mai preoccupato de sapere se io e mio figlio avessimo de che mangiare. Aveva aria aflita, e mi racconta una lunga e complicata storia su debito improviso, e la salute cagionevole de sua moglie. Alla fine, arriva al punto. Helena, disse, can la voce untuosa soltei fors nanos offore niei, mas se dais in paese che la fortuna ti abbia surrs mi devo se potessi darmi una mano. Piccolo prestito, giusto per superare questo momento di faça. Te li restituirei. Cá incomodo, erano già arrivati. Briavotai. La notizia della mia fortuna si era già trasformata in invito. Lo guardai, e per la prima volta vidi chiaramente la fame negli occhi de outra persona.
Na era la fame de cibo, maquela de denaro, cheia volte ancora pai vorace. Me dispiasse molto per tua beni, disse, e la mia voce era ferma, senza la minima incerteza. Ma la mia situazione è una faccenda privata. Non posso aiutarti, prima ti potessi protestare. Chiuse la porta, lentamente senza sbatterla. Senti i suoi passi che si allontanavano carici di rabbia e delusione. Mi appagai alla porta chiudendo gli occhi. Avevo superato la cussa, ma ora iniziava una nuova battaglia, forse pai subdolo e pai lunga. La battaglia contro l'invidia, la curiosità e l'avidità degli altri. Non ero pai solo Helena, la vedova. Ero diventata una leggenda de paese, mistero da resolvere. Una ricchezza da cui tinha. La mia vita tranquilla e invisibile era finita por sempre. Primeiro giorni che seguirono furono una lenta guerra de logoramento. La mia casa. Tempo il rifugio, divenne una fortezza assediata. Ogni rentacolo del campanile sembrava annunciar nuovo visitatore. Nuovo pretesto. Non erano pai solo parente dimenticati. Erano venditore ambulante che insistevano per mostrarmi stoff pregiati. Adatta una signora della sua nuova posizione. Erano rappresentanti di associazioni di beneficenza di cui non avevo mai sentito parlare, che mi chiedevano donazioni precoci improbabili. Ognuno di loro arrivava com sorriso teso ou cavidi, cercando de scalfire la mia determinazione, de trovare una crepa nel muro de silenzio che mi ero costruito intorno. Imparai a dar nu. Imparai a dirlo in molti modi. Uno getta e uma fermo. Uno foi dolce non lasciava spazio replici, uno silenzioso pronunciato semplicemente chiudendo la porta. Ognino era piccolo peso della mia vecchia, compiacente natura che si staccava, lasciando spazio a qualcosa de pai duro, de pai resistente. Ma era estenuante. Mi sentivo como una scogliera contro cui si infrangevano onde incessanti. Sapevo che prima o poi. Una de quella onde avrebbe potuto trovare punto debole. La sera, quando Marco dormiva, mi sedevo cane o biglietto della lattiera davanti a me. Quel peso de carta era diventato fardello. La gioia iniziale, la promessa de libertà, si era trasformata in una fonte de ansia. Cam potevo incassarlo. Non potevo pai andare nella banca del capoluogo. La mia storia, ne ero certa. Aveva ormai superato e confinito a nostro piccolo paese. E non potevo certo fidarmi di nessuno che ero prigioniera della mia stessa fortuna. Una settimana dopo l'incidente, a Cape Coelho ci temevo. Senti bussare alla porta in un'ora insolita nel tardo pomeriggio. Quando il sole iniziava a calare. Non era il bussare hesitante de venditore. Erano tre colpi secchi, autoritari. E o mio cuore sussulti. Attraverso la tendine della finestra, vidi automobile scura parcheggiata davanti al mio cancello, una lancia, auto che solo poche persone in paese potevano permettersi. Andai ad aprire. E me lo trovai di fronte. Il direttore Rossi. Non era l'uomo arrogante e glaciale che avevo affrontato nella banca. Era diverso. Indossava abito impeccabile. Ma isso o volta era tirato. Sul suo viso era dipinta espressione de contrizione studiata, sorriso mesto che non raggiungeva i suoi occhi. Peva de mano, carta. Lasciei scusa-se vengo senza previsão. Rimasi em silenzio, blacandagli o passo sulla soglia. Não lo invitai a entrare. Aspettai. Lui couto alas provvista dalla mia mancanza di reazione, continuar po' di imbarazzo. Sono venuto per porgergli la mia pai sincero e profondi scusi per quello che è accaduto la settimana scorsa. C'è stato terribile, imperdonabile errore. Sono stato precipitoso e ingiusto nei suoi confronti? Non riesco a dar-me pace. Olan e o pateta o verso de mim,
Ho portato un piccolo pensiero più sul figlio. Dei doce dalla pasticceria migliore della città. Um modo per tentare de rimediare, não caie pacetam. Logo guardai fisso neglioque, cercando de capire isso o gioco. Nan era ele per scusar-se. Uomo camlui nan se escusava. Specialmente nan can una dani de polizia. Era ele per qualco saltro. Era ele per chei mistero della mia affermazione lo stava consumando. Lidia chei, una dani carne potesse possedere una ricchezza inimaginabile era na festa ao suo universo, e lui doveva capire, doveva controller, la sua scuse non sono necessarie. Director, risposi, e la mia voce era calma, misurata. Quello che è successo è successo. L'importante è che la verità sia venuta a galla. Il mio tono educato ma distante, lo di sorry entra ancora de pai. Se aspettava rabbia, o fos lacrime. O magaria naxetazione a vida del suo regalo. Nan se aspettava quella cortesia impenetrabile. Lei è troppo buona, insistet lui ma eu me sento in dovere de fer de pei, senta, signora Helena, la sua situazione. Ha destato una certa curiosità. E un paese piccolo, la curiosità può diventare pericolosa. Se sono persone senza scrupoli. Se lei si trovasse in possesso di beni di valore, patrio avere bisogno di una guida, de um consiglio finanziario da parte de una persona fidata. Qualcuno che possa aiutarla a gestire la sua fortuna in modo discreto e sicuro. Eccola. La vera ragione della sua visita. Não era un'offerta di scuse. Era un'offerta di servizi. Voleva metter la mano sul mio segreto, sul mio denaro. Voleva diventare il gestore della mia fortuna, riprendendo così il controllo della situazione, trasformando la sua umiliazione in un'opportunità di profitto. Un brivido freddo mi percorse la schiena. Ma não lo lasciai trasparire. Fez-se um piccolo passo indietro, aumentando a distância tra noi. La ringraziou per la sua preoccupazione, director, disse, scandendo bene a ogni parola. Ma la assicuro che non ho bisogno. Sono sempre stata in grado di gestire la mia finanza da sola. Quel parte ho. Quell'ultima frase fu una piccola staccata. Un velato riferimento alla miseria che lui me aveva sempre attribuito. Vidi um lampo de fastidio attraverso i suoi occhi, prima che riuscisse a mascherarlo de nuovo con la sua finta salessa tudai. Cam desidera, naturalmente replica. La sua voce leggermente e pai seca, la mia era solo un'offerta di tarta dalla preoccupazione. Spero não lábia fraintesa. Assolutamente nu, risposi. La auguro buona serata, diretto. E con quella frase, iniziai a chiudere lentamente la porta. Lui rimase ele con il pacetto ancora in mano, e il suo sorriso falso che si sgretolava, rivelando la frustrazione satostante. La porta si chiuse con un clic definitivo. La si andou fuori. Nella luz morente del crepuscolo. Mi apagai de nuovo al legno, e o cuore che bateva forte. Avevo vinto altra battaglia. Avevo visto attraverso la sua mascera, e avevo respinto il suo tentativo de manipolazione. Ma la sua visita me aveva rivelato una verità spaventosa. Non si sarebbero fermati. La mia fortuna non era pai solo sogno de libertà, era diventata esca. E gli quali stavano iniziando a cerciare. La visita del diretor, assimila-se a sapore amaro in bocca e inquietudine profunda. Avevo respinto il suo tentativo de controllo, mas sapevo che uomo come lui non si arrendeva facilmente. La sua sconfitta non avrebbe fatto che alimentare la sua ossessione. Ora non ero pai solo una curiosità di paese, ero diventata una questione personale per gli uomini pai potenti della città. E se era lavou up, astuta e manipolatrice. Sapevo che,
Presto avrei dovuto fare canti anche can l'orso. E l'orso, infatti non tardad arrivare. Qualche giorno dopo, stavo tornando a casa da mercato con Marco che mi trotterellava accanto tenendo-me per mano. Era una bella mattinata, l'aria era frizzante e per un po' ero quasi riuscita a dimenticare il peso che mi opprimiva. Arrivati al centro della piazza, una voce tonante che avrei riconosciuto tra mim. Tinha il mio nome. Signora Helena. Era il signor Bellini. Stava sendo dar café principale e se diresse verso de nós, blacadouti il passo. Era uomo grande, imponente, e la sua presença física era de por sé intimidazione. Ma questa volta il suo atteggiamento non era arrogante. Era gafo, impacato. E o suo viso era congestionato, e nesso eu que lesse qualcosa che non me aspettavo. Una sincera, profunda vergogna. Imediatamente, la piazza se ferm. Caminho num teatro, la conversazioni si spensero, la persone si voltarono. La finestre si popolarono de volte curiosi. Stavano per assistere a secondo atto della nostra piccola tragedia paesana. Signora Helena. Ripeté, arrivato de fronte a me togliendo o capello, con um gesto quasi troppo plateale. Si tinha leggermente verso Marco, e questo deve essere il piccolo. Marco, disse eu, com um filho de voce, tirando instintivamente meu filho pei e vitino a mim. Bellini si radus, e o suo sguardo torna su de mim. Ascolti. Quello che è successo in banca. È stato un errore spaventoso. Imperdonabile. Ero fuori di me, poiché o peitou per i miei operei. Non si sono scusi. Lá ho fatto un torto terribile, l'ho accusato ingiustamente e l'ho umiliata davanti a tutti. Sono um uomo roso a volte ma non sono um uomo cattivo. E questa cosa mi pesa sul cuore, non mi fa dormire la notte. Lá sue parole erano sincero, lo sentivo, a differenza de Rossi. Bellini não estava cercando de manipular-me per profito. Estava cercando de salvar la sua consciência. De riparar la sua imagine de patriarca buono e giusto del paese. Aveva bisogno del mio perdono, per poter tornare a essere il bravo ingegnere che ti conoscevano. Por questo, seu NTINU, usando la voce, percetuti nella piazza e potessero sentire, voglio rimediare. Non con la parole, ma con i fatti. La offro un lavoro nel mio edificio. Um posto de riguardo, alla contabilità. Orari flessibili. Buono stipendio. Um lavoro degno de una donna con lei. Fez-se una pausa, guardando-me per valutare l'effetto de sue parole. Appior, agens, quem se stesse giocando la sua carta migliore, se preferisse, me prender cura eu dell'istruzione de suo figlio. La migliore escolhe, LUNV fa qualunque cosa desideri. Lo consideri um debito d'onore, ti voglio ripagare. Cari e silenzio. L'offerta era sbalorditiva. Era tutto quello che avevo sempre sognato per Marco. Um futuro sicuro, un'istruzione. La possibilità de diventare um que volesse. Era una via d'uscita da una vaite distante. Affarta su un piatto d'argento. Senti Marco stringer-me pai forte la mano, fos percependo la tensione del momento. Per un attimo, vacillai. La tentazione era enorme. Potevo dar de esse tutta la mia angoscia sarebbe finita. Sarei stata protetta, e o meu futuro e quello de meu figlio assicurati. Ma quel preso? Guardai o volto ansioso de Bellini. Guardai o volto attende degli altri paesani. Capi imediatamente que sarebbe stata la nuova storia. Non pa Helena la ladra né Helena il mistero. Sarei diventata la povera vedova che il buon ingegnere Bellini ha preso soltou la sua ele pra tetras. La mia vittoria in banca, e o meu ato de sfida,
Sereb stato cancellatum, ridotto a un capriccio perdonato, dalla carità de um uomo rico. La mia indipendenza conquistata a un prezzo cus alto, sereb svanita. Sarei diventata por sempre sua debitrice. Simbolo vivente della sua magnanimità. Não? E o futuro de mio figlio non poteva essere costruito sulla carità nata da ingiustizia. Doveva essere costruito sulla forza e sulla dignità de sua madre. Feci respiro profundo e guardai l'ingegnere Bellini dritto negli occhi. La mia voce quando parlai fu bassa ma chiara. La sua un'offerta molto generosa ingegnere. E appresso la sua scusi feci una pausa. Seguendo la parole ancora. Ma devo rifiutare. Non abbiamo bisogno della carità de nessuno. E o futuro de mio figlio lo costruirá eu. Murmurio incrédulo sorpede tra la fala. Rifiutare a offerta de genere era a loro oak, una falha. Vidi la confusione e la delusione sul viso de Bellini. Non aveva previsto rifiuto. Aveva offerto la soluzione, e a eu avevo negata. Senza aggiungere altro, strinse la mano de Marco e ripresi a cammine. Aguardando l'uomo, se era rimasto impalato e in mezzo alla piazza. Lá fala-se a pir per lasciarmi passare, e que esta volta nei loro ou que non será curiosità, ma profundos, balorditos concerto. Avevo sfidato e rifiutato e do homine pai potente deo paese, nes giro de pochi giorni. Quella sera, a casa, mentre guardavo Marco dormire sereno nel lettino, capichei, la mia lata era insostenibile, non potevo continuare a vivere cus. Respingendo assalto dopo l'altro, questo paese, con la sua regolina scritta, e suoi pettegolezzi e la sua gerarchia sociali. Non mi avrebbe mai lasciata in pace. Avrebbero continuato a girar-me intorno, a studiar-me, a tentare de piegar-me o de usar-me, fino a quando non fossi crollata. Questa non era la vita ti volevo per mio figlio. Non volevo ti crescesse sentendosi diverso, adattato com mio figlio de quella strana. Con futuro affrontou e rifiutato ti tigre avrebbero sempre infatiato. Mi alzai e andai in cucina. Presi o biglietto della lattiera, e lo posai sul tavolo. Lo guardai a lungo. E per la prima volta da quel giorno maledetto in banca, vidi de nuovo isso scopo originale. Non era arma per combattere una guerra. Non era fardello da nascondere. Era una via d'uscita. In quel preciso istante, presi la mia decisione. Una decisione calma, lucida e irrevocabile. Non avrei combattuto o pé e me sarei andata. Avrei preso mio figlio, avrei preso quel peso de carta e saremos comparsi. Saremo andati in posto grave nessuno conosceva e nome Helena. Rócio Bellini. Posto da saremo stati solo una mato e figlio, liberi de iniziare una nuova vita, senza debiticare il passato. La mattina dopo, mi svegliai prima dell'alba. Ma per la prima volta da settimana, non fu l'ansia scotermidazione. Era no scopo. La decisione presa nella nata aveva spazzato via la nebbia della paura e dell'incertezza, lasciando al suo posto una calma e lucida determinazione. Non era pai una preda che si nascondeva. Era una stratega che pianificava la sua mossa fanale. Sapevo che andarmene non sarebbe stato semplice. In un paese dato ti sapevano a te, ora stendevi il bucato, una partenza improvvisa avrebbe scatenato putiferio. Doveva essere meticolosa, silenziosa, invisibile ultima volta. Il mio piano si divise entre fasi. La prima, e la pai cruciale, era il denaro. E o biglietto era ancora solo peso de carta. Dovevo trasformarlo in realtà. E non potevo farlo che. Decisi la mia destinazione sarebbe stata Roma. Una città enorme, caotica dava una donna e bambino sarebbero stati solo 2 gotti nella siano. Nessuno si avrebbe notato.
Avrei cercato la sede central della banca Pai Grande. Um luogo impersonale, da finanziare stata altro te un numero de pratica. La seconda fase era la preparazione materiale, la pai delicata, não potevo fer la valigia apertamente. Dovevos mantele la mia vaitu peso per peso. Senza che nessuno se ne accorgesse, iniziai campicoli gesti. Vendette a rigatier alcuni vec mobilite e appartenevano ai genitori de mio marito justificando-me la necessidade fer spazio. Dia de via alcuni dei miei servizi de piatti biquiro alla paróquia, dicendo-te erano oferta. A cai me chiedeva e o perched questo impraviso reordino. Respondevo vagamente te, volevo rendere la casa pai funzionale. Ogni ghetto te laciava la casa, era legame cane e o passato te se spezzava. In gran segreto, preparai unica piccola valigia de cartone. Dentro si mise l'essenziale. Do cambi per mi per marco la nostri pat fotografie, e suoi disegni, e o certificato de matrimonio, e quello de morte de mio marito. Era tutto o se te restava della nostra vita. Nascosi la valigia solto in letto. In attesa del momento giusto. La terza e ardima fase fu quella degli adi silenziosi. Non potevo dare a nessuno che stavo partendo per sempre. Sarebbe stato cader l'alar? Cus iniziai a salutare a modo mio. Un pomeriggio, portai un maso de fiori de campo sulla tomba de mio marito. Mi sedette sull'erba accanto alla lapide. Prima volta, gli parlai della vincita. Gli raccontai tutto. Della banca, dell'umiliation, della mia decisione. Mini vado, gli sussurrai. Accarezzando la fredda pietra cane suo nome inciso. Porto nostro figlio in un posto dove potrà crescere libero, senza il peso del nostro passato. Sotei capiresti, sotei vorresti questo per noi, e in quel momento, senti una pace profonda, come se avesse ricevuto la sua benedizione. La sera prima della partenza, andai a trovare la mia vicina, la signora Anna Maria. L'unica persona che mi avesse mostrato una gentilezza sincera e inchegliane. La portai a no short de lana, che avevo finito de sferzare per lei. Que amo del pai del meno, come sempre. Lei non s'aspic nulla. Prima de andarmene, la abbracci. Grazie de tutto, la disse. Lei mi guarda un po' sorpresa, da quel gesto affettuoso, ma di cosa, Helena? Se vediamo domani. Eu annui, con un sorriso triste che lei non seppe interpretare. A Marco, raccontai una mesa verità. Gli disse che saremo partiti per una piccola vacanza, un'avventura. Prenderemo il treno. Amor mio. Andremo a vedere una città grandissima, piena di luci e de sorprese. Primeiro sonhou que se iluminarono de gioia. La sua excitazione infante fu l'unica luz in quell'or carice de tensione e malinconia. Quella notte, non dormi. Camminai per la stanze vuote della mia casa, toccando o immobilier, memorizando la crepe sui muri, l'odore de legno e de lavanda. Stavo dicendo adio na una casa. Ma una vita intera. C'era tristeza, esse, ma non c'era rimpianto. Quella casa era stata una culla, ma era diventata una gabbia. Era hora de voler via, partimo do prima dell'alba. La strade del paese erano deserte, avevoti una nebbia argentata. E o silenzio era rata o solo dai nostri passi leggers, sul seu ciato umido. Marco, ancora assanato, mi teneva la mano. Stringendo nell'altro il suor settle de pesa. Eu portavo la valigia in una mano, e la mia solita borsa nell'altra. Ma dentro quella borsa, vicino al portamonete, c'era il nostro futuro. La piccola stazione ferroviaria era a immagine del paese. C'era solo il capostazione, un uomo anziano, che si vendette biglietti per Roma, senza fer domande.
Aspettamo sulla banchina deserta, mentre il cielo azteca iniziava a tingersi de viola e d'arancio. Quando il treno arrivo, rombo sferragliante ci escau a RC e il silenzio del mattino. Mi sembria sono pai bello del mondo. Era il suono della fuga, il suono della libertà. Sali gradini, aiutai Marco a fé lo stesso e trovamo o posto vicino a finestrino. Mentre il treno iniziava a mover-se, lentamente, quasi can esitazione guardai fuori. Vidi il campanile della chiesa, e tete der case, la piazza, dava la mia vita, era cambiata por sempre. Tutto diventava sempre pai piccolo, sempre pai lontano. Non provai odio na rabbia. Solo profundo. Malinconico adio. Marco si addormenta quasi subito, culato da dondolio del vagone, la testa pagata su midinocchia. Eu rimasi a guardar ir paesaggio o che escorreva via la cala in umbre che la savano e posto alla campagna aperta. Misi una mano nella tasca del capoto, strinse il biglietto. Non sapevo cosa si aspettas a Roma. Non sapevo dove avremmo dormito quella notte. Necam sarebbe stata la nostra vita. C'era oceano de incerteza davanti a mim. Ma per la prima volta da quando ero rimasta sola, non avevo paura. E o passato era alle mie spalle, sceso in vagone, si correva veloce sui binari, e davanti a me c'era solo una pagina bianca. La mia pagina. E per la prima volta. Sentivo de avere l'inchiostro giusto per scriverla. Quel viaggio in treno fu la linea di confine tra la mia vecchia vita e quella nuova. Mentre la cala in umbre svanivando all'orizzonte, sentivo che non stavo solo cambiando città. Ma stavo cambiando destino. Roma si accouscani in suo abbraccio cautico e magnifico. Per i primi giorni, io e Marco famo solo do turistas perduti, can gli occhi pieni di meraviglia per la grandezza dei monumenti e il frastuono della vita cittadina. E fu proprio in quel caos, in quell'anonimato, che trovai la mia salvezza. Una settimana dopo il nostro arrivo. Carne e cuore in gola ma com passo fermo. Entrai nella sede central de una grande banca nazionale in Piazza Venezia. Ele non ero la vedova, non ero quella del miracolo. Ero solo la signora Helena Ricci, pratica numero 74. Nessuno mi fece domande, nessuno mi guarda sospetto. Controlarono il biglietto, verificarono i documenti, e con una burocratica impersonale efficienza. Il mio miracolo divenne un numero su un libretto de assegni. Non fece falha. Il denaro non mi aveva mai interessato com luxo, ma com sicurezza. Comprai piccolo e luminoso apartamento in un quartiere tranquillo, lontano dal centro. Un quartiere d'afgherano scuole, parti un mercato rionale. Un posto normale, per una vita normale. Investi la maggior parte del denaro con l'aiuto de consulente anziano e gentai, uomo, se vidi in me não una fortuna das frate. Ma una madre che cercava de proteger suo figlio. Marco Kribkus, como um agaso de citar. Svila com accento romano, sei all'inizio mi sonava strano, ma ti presto diven la colonna sonora della nostra nuova vite. Non si ricordi mai nulla del nostro paese, né della banca, né degli sguardi cattivi della gente. La sua infanzia fu serena, piena de libri, de amaca e della morte in crollabai de sua madre. Studi come avevo sempre sognato. Si lori na cattedra, e divenne uomo buono. Onesto e rispettato. Uomo ogni tanto, attraverso la telefonatica in una lontana cugina, mi arrivavano del notizie framantiere. Sepite, la mia improvvisa scomparsa, aveva alimentato la legge. Alcuni dicevano che fosse fuggita como un amante segreto. Altri che fosse stata rapita per la mia fortuna. La verità. Cu simplicicus complessa non hanno mai saputa.
Septe il direttore se non fesse mai carriera. Quel giorno in banca fu una macchia indelebile sulla sua reputazione. Un fallimento che, sebbene mai discusso apertamente, gli rimase cosito addosso come un'ombra, e septe l'ingegnere Bellini divennano dei pai grandi benefattori della regione. Finanziando orfanotrofi e opere di carità, con una sorta de fervore quasi disperato. Come se stesse cercando de comprare uma soluzione che a eu non gli avevo concesso. Non ho mai provato gioia per questo. Solo una profonda, amara pietà per uomini cos ricchi di denaro, e cos poveri di animo. E ora sono qui. Ho 80 anni. Dal balcone del mio appartamento, lo stesso che comprai pai de 50 anni fa. Vedo i tetti di Roma. La mia vita è tranquilla, piena. Marco si è sposato con una donna meravigliosa e mi hanno regalato do nipote, che sono la mia gioia pai grande. Vengono a trovarmi ogni domenica per il pranzo e la mia casa si riempie del loro risate. Questa è la vera ricchezza. L'amor, la famiglia, la pace. Spesso mi sono chiesta perché ho voluto raccontare questa storia proprio adesso, dopo averla tenuta sepolta por tanto tempo. Forse perché alla mia età si sente il bisogno di dare un senso al proprio passato, di trasformare la cicatrice in lesioni. Quel giorno, in quella banca, persi quasi tutto, ma fu proprio quando mi tolsero tutto che scopri l'unica cosa che nessuno poteva portarmi via, me stessa. La mia voce. E denaro fu lo strumento, la chave te aprir la porta ma avarcare quella soglia fui eu. Can la mi sou forse. Questa era la mia storia. Una storia che mi ricorda che anche ne vite pai umili silenziosi si possono nascondere una forza e una dignità immens. Una storia che ho voluto condividere com voi. Perché spero che possa ricordar-vi che non importa quanto piccolo o impotente possiate sentir-vi, dentro de você una voce che aspetta solo il momento giusto per farsi sentire. Se questo racconto vi ha attaccato il cuore, se vi ha lasciato qualcosa su cui ter, vi chiedo un'ultima volta de iscrever-vi al canale e de lasciare un mi piace. Ogni vostro gesto mi fa sentire meno sola né portare il peso e la gioia de que este ricordi. Grazie infinite per avermi ascoltato.